Nella naturale bellezza di Riva San Vitale, sul lago di Lugano, incastonato tra il verde e il borgo abitato, il complesso residenziale Fronte Lago è la sintesi perfetta tra eleganza e relax, un oasi di pace dove vivere in serenità e riservatezza la natura e la bellezza del lago. L'area verde comune è un vero e proprio parco, dotato di piscina privata, area gioco per bimbi e accesso diretto al lago. Strutture contemporanee di grande pregio, nelle quali interni ed esterni si fondono armonicamente con l'ambiente circostante. Le scelte progettuali sono state ispirate dalla naturale ereganza del luogo, materiali e colori di fronte lago testimoniano l'estrema cura e rispetto per il contesto naturale. Ampie superfici vetrate si aprono su terrazze, pati e giardini, con piscina privata e viste panoramiche da sogno. Il comune è dei preferenziamenti e progettuali probabilmente come per il contesto которое da riun twist e rile «Vallinara». Il complesso residenziale è costituito di un complesso di umano, di un pozzabocamo e rilegidade da ville a più piani con ascensori privati e appartamenti di varie metrature. Ogni unità gode di un doppio affaccio a tutti i livelli e giardino privato con terrazza vista lago. Fronte lago, vivere nella bellezza contemporanea, ispirata alla naturale eleganza. Grazie per la visione!